Pozza capo che ci facciamo un'opera Avanti, chiamarere Chiamarere, avanti Avanti, arrere Oh, avanti o arrere? Arere, avanti Ma avanti e picchier'avanti o avanti e picchier'arrere? Arere, picchier'arrere, avanti, chiss'arrere Oh, sono in mente nelle pene Vai arrere Chiss'arrere, avanti Mi! E' un po' mai bella macchina mi fichi intappare E' una macchina nuova, sti suonesto che l'anghiamo Un po' mai bella Un po' mai bella Un po' mai bella Un po' mai bella Ma da che c'è? Ah, no, no, meno male Meno male che la macchina non si fichi niente Ah, no, non si fichi niente Ma è mia si consuma Dove sto per rotta Una macchina nuova Così, pazzo Senta, scusa, signore Oh, quale signore? Signorina, prego Ecco, signore, ci volevo dire che... Ci ha detto che sono signorina, cortesemente Ehm, che l'ho visto buono Ah, dove, dove, dove L'ho visto, come ha cominato Fusso l'eropattato L'occhio di inciutto L'ognalogno Scappacodacco Quello bestia E' da una nizia E senta... E senta, signore Non è che danno poi è stato assai... Una stop, che cosa vuole che può costare? Vinticinque mila lire? Quosa vuole che sia? Vinticinque mila lire? Ebbene, macchina nuova, Giuseppina, cosa fai? Scendere questa macchina e chiamare il carribe nero, aiuti? Senta, che chiamare? Che chiamare il carribe nero? Che cosa è? E' meglio che ne prendiamo d'accordo perché, tra l'altro, sogno, magari senza assicurazioni. Senza assicurazioni? Eh, Giuseppina, chi vuole fare? Aspetta, aiuti, ti chiamare il carribe nero? Vado su questo aiuto, vada, vada. Un'altra volta, senza chiamare a noi, fermo. Sono senza assicurazione ma voglio corrispondere ai danni. D'altra parte, che danno ci vuoi essere? Quaranta, cinquantamila lire, cinquantamila lire? Ebbene, macchina nuova, ma che ti passa a te questa gioia? Ma che sei scattato per davvero? Ma perché io ti prendo, Giuseppina, vada, da inghaiata su questi nuovi e 200 kg, aiuti, ti chiamare questo carribe nero? Un'altra volta, non chiamare a San Nudo, quella carribe nero, se ci sto dicendo che ci mettiamo d'accordo, le mettiamo d'accordo, la portiamo dal mio carrozziere. Ma insomma, per te ne chiedere stop, quanto vuole che voglio essere questo danno? Ma vada, gioco come minimo, po' danno, un risciutto, io scanto che mi prendi, come minimo ci vuole un milione. Milione? Ah, vada, non corre prima che tu fai zottando! Giuseppina, ve ne cagare, mi siamo racconto!